Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man, no time to talk. Music loud, women walk, being kicked around since I was. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di questo nuovo game. Quest'oggi ci ritroviamo direttamente su Worms Reloaded, un gioco appartenente al genere strategico. Praticamente, per chi non sapesse che cosa è un worm, innanzitutto è un verme ragazzi, e ovviamente questo gioco narra la storia di 4 piccoli vermetti immersi all'interno di un ambiente ostile come questa Almandria, anzi no, all'interno di questo scenario innevato con sul retro il Titanic che sta affondando, e l'obiettivo, vediamo se mi fa parlare il vermetto, è quello di uccidere i nostri avversari, come potete vedere, usando il nostro equipaggiamento che disponiamo. Adesso mi spiegherò meglio nel momento in cui riuscirò a distruggere il caro calo al di sopra del pupazzetto di neve. Vediamo un po'. Ecco qui, siamo riusciti a farlo cadere giù. E praticamente allora questo gioco si ritrova nella versione per PC e l'obiettivo è quello di distruggere con i nostri 4 vermetti i 4 vermetti avversari, utilizzando il nostro equipaggiamento, in questo caso tutto l'armamento che disponiamo, cliccando il nostro tasto destro e quindi aprendo il nostro inventario. E ovviamente il gioco ci aiuterà consegnandoci diverse casse oppure diverse munizioni provenienti dall'alto, come avete visto. E possiamo utilizzare diverse strategie, infatti è un gioco molto strategico per quanto riguarda la distruzione di questi nostri vermetti. Allora, innanzitutto possiamo creare una nostra squadra, personalizzarla nella maniera che più ci piace, dando soprattutto dei nomi. In questo caso la mia squadra è denominata Barbary Coast, come potete ben leggere, e tutti i componenti appartengono alla saga di Monkey Island. Infatti ritroviamo i più imponenti esponenti della saga di Monkey Island. E diamo un'occhiatina al nostro, come possiamo dire, al nostro inventario. Come potete vedere ci sono gli oggetti base, e questi oggetti che ritrovate senza alcun oggetto dentro verranno sbloccati con le casse che ritroverete all'interno della nostra partita. Quindi possiamo utilizzare, non so, qualcosa. Diamo un'occhiatina a cosa possiamo ritrovare. Un bel teletrasporto può farci cambiare posizione e quindi può fare cambiare anche le sorti della partita. Quindi dove possiamo teletrasportarci? Vediamo un po'. Io direi di teletrasportarci in un luogo dove siamo ben protetti. Qua può essere una posizione abbastanza idonea. Vediamo un po' all'interno del nostro pupazzetto di neve. Il gioco è davvero molto intrigante, disponibile anche nella versione PlayStation 2, chiamiamola così, è davvero molto remota, però era davvero fantastico, chiamato Worms 3D, e il personaggio poteva essere controllato in tutte le direzioni. Invece qui abbiamo una sorta di prospettiva in 2 dimensioni. E inoltre i nostri cari vermetti continuano qui a far fuoco. Vengono disposti 2 tipologie di scenari all'interno di questo gioco, ovvero uno scenario che si basa su uno schema longitudinale come questo e su uno schema verticale, ovvero gli scenari sono disposti in maniera verticale e orizzontale. L'obiettivo è quello di distruggere tutti i vermetti, e do un consiglio ragazzi all'interno di questo gioco: non fate affidamento assolutamente all'interno del vostro inventario. Dovete riuscire a far fuori il vostro nemico, soprattutto con tutto quello che circonda i vermetti, come per esempio queste mine che ritroviamo davanti a noi, o un bel barilotto di benzina che ritroviamo qua giù. E un altro nemico molto importante per i vermetti è l'acqua circostante gelata. Certo, i vermetti nel momento in cui cadranno giù perderanno tutta la loro salute. Quindi vediamo un po' come possiamo far fuori questo stronzone. Allora, vediamo un po' come possiamo far fuori questo Larry. Proviamo con una bella granatina, vediamo un po' se fa il caso nostro. Andiamo. Eccola qui. Ecco qua Larry. Guardate come salta. Ed eccolo che è arrivato davanti alla nostra marmaglia di Guybrush Threepwood e Bill Tagliagole, i 2 membri della ciurma di Monkey Island ragazzi. E ovviamente i paesaggi sono davvero svariati, possono essere anche modificati da voi stessi in maniera molto ma molto spettacolare. Infatti potete migliorare gli oggetti che sono presenti all'interno, apportare delle modifiche soprattutto all'interno degli oggetti che ostacoleranno i vostri vermetti, come per esempio questo pupazzino di neve o anche questa bella ciabattina, e ovviamente anche le armi che potete posizionare. Comunque diamo un'occhiatina a quello che possiamo combinare adesso con il nostro Haggis McMutton ragazzi. Vediamo se riusciamo a imbracciare le armi. Ecco qua un'altra bella cassa cadente. Chissà cosa ci sarà dentro, col paracadutino che arriva giù. Eccola qui, fantastica. Ecco qua il nostro, vediamo un po' che abbiamo imbracciato. Ah, il nostro caro Murray. E adesso utilizzeremo il jetpack per farci un bel giretto in alto e lanciare una bella dinamite al di sopra del nostro avversario. Andiamo, ecco qua la dinamite ragazzi. Lasciamogliela, anzi non abbiamo avuto il tempo. Dannazione. E inoltre il jetpack ha come possiamo dire, un tempo limitato per utilizzarlo, ovviamente come tutte le armi all'interno del nostro gioco, che è scandito da una serie a turni, come potete ben vedere il tempo nella parte destra e il vento nella parte sinistra, che influirà davvero di molto il tutto. Ecco qui che è successo.
una bomba è successa. Sono saltati in aria tutti i nostri vermetti e come potete vedere possono essere personalizzati in diverse sezioni. Può essere modificato al loro aspetto estetico. Infatti i miei imbracciano, per adesso hanno in testa un bel cappellino da aviatore. Vediamo quello che riusciamo a combinare. Abbiamo il caro Bill Tagliagole, vediamo quello che riesce a combinare. Lanciamo una bella Molotov, ragazzi, qua su verso questo Calo, questo nemico chiamato Calo. Ecco il fuoco. Guardate che figo. Ecco qua, vediamo un po', le partite si suddividono in una sorta di categorie ambientate all'interno del single player e del multiplayer. Il multiplayer secondo me l'apparato madre di questo gioco, sfidare i propri amici, è davvero molto ma molto divertente. Comunque anche il single player sarà quello che fa questa granatina. Maledizione, ci ha fatto saltare in aria. Mi sa che questa partita, ragazzi, la perdiamo, anche se ci sono diverse probabilità che i nostri vermetti vadano a fondo, perché ogni turno che avanza l'acqua sale anche di un capello, ma con diversi turni, ovvero con l'avanzare dei turni, quest'acqua andrà a sopprimere tutti i nostri vermetti. Ed ecco che abbiamo Larry davanti a noi che sta per morire e abbiamo sbloccato Buffalo il bugiardo. Guardate un po' questo bufalo, che a quanto pare sarà un'arma molto molto importante, però adesso ci immedesimiamo in un bel lottatore di anzi un bel giocatore di baseball. Lo prendiamo a cazzottate questo nostro amico, anzi ho sbagliato tasto, dannazione. Vediamo, eccolo qui, vediamo quanto abbiamo tolto al nostro amico. L'abbiamo ucciso. Una cosa molto importante è che è personalizzabile anche, attenzione, che quando muore c'è una seconda trappola. I nostri nemici possono farsi esplodere e possono essere personalizzate, come dicevo, anche le tombe dei nostri nemici, come per esempio potete vedere quel residuo della seconda guerra mondiale col cappellino sopra il legno. E ci sono davvero tantissime modalità di personalizzazione della propria tomba che rendono ogni giocatore unico. Vediamo un po', attenzione, che è successo. Murray, povero Murray, è stato distrutto. Vediamo un po'. E il nostro amico imbraccia, anzi no, ha in testa, ha in capo il cappellino da templare, l'elmetto da templare. Vediamo un po' del fuoco, il fuoco davvero sulla neve che continua a essere costante, è davvero una cosa fantastica. Perfetto, abbiamo attivato una bomba. Ah, ci siamo fatti anche male, maledizione, per prendere una cassa, quello che è successo. Il povero Maverick qui è saltato in aria. Una maledizione. Comunque una partita abbastanza equilibrata. I nostri vermetti se la stanno cavando. Siamo 4 contro 3. Una vera e propria partita all'ultimo sangue contro questo XXX Calo XXX. Wow. Vediamo. È l'equipo Calo. Imbracciamo nuovamente le armi con il nostro caro Guybrush Threepwood, protagonista di Monkey Island. Vediamo se possiamo utilizzare il nostro Buffalo. Vediamo che cosa possiamo fare. Intanto che cosa fa il Buffalo, ragazzi? Non lo so. Quindi utilizziamolo con cura. Attenzione. Che fa il Buffalo? Ah, è una bomba. 2 sono. 3. Mamma, 4. 5. Questo non è un Buffalo, ragazzi, è una trivella. Ha scavato un bunker. E quanto abbiamo tolto? 50. È un mostro, ragazzi, il Buffalo. Se l'avessi saputo prima l'avrei distrutto al caro Derek Vim. Sembra il nome di un detersivo. Vediamo un po'. Calo è proprio sul pinnacolo lassù. Vediamo un po', è l'equipo Calo. È l'equipo Calo, vediamo che fa 5 secondi, la granatina. Un avversario abbastanza presente, ragazzi. Il povero Guybrush Threepwood distrutto. Vediamo se è morto. Adesso vi farò vedere la mia tomba, ragazzi. Abbiamo questa occasione. Guardate un po' la mia tomba, che figa. Ecco qui, residuo dell'epoca paleolitica, ragazzi. Guardate un po', un bel baffetto. Allora, il nostro caro amicone Bill Tagliagole con 2 punti di vita sta per morire. Vediamo un po' quello che possiamo fargli fare prima di morire. L'ultima spiaggia qual è? Arco alla Robin Hood oppure Jackie Chan? Meglio utilizzare il bazooka, ragazzi. Ecco qui. Serviamo il nostro caro Calo con la stessa moneta. No, che errore. Dannazione. Nascondiamoci. Siamo morti, ragazzi. E niente, vediamo un po' quello che riusciamo a fare. Bill Tagliagole ormai è andato. Gliel'hanno tagliata a lui la gola. Calo, brutto stronzone. Vediamo che fai adesso. Il Titanic intanto dietro che sta affondando. Lassù ci sono Jake e Rose che volano sulla prua. Anzi, quella forse è la poppa. Sì, diciamo di sì. Ok, attenzione. Ancora con sti bazooka. Questo stronzone ce l'ha con Murray, ragazzi. Povero Murray. Ah, nell'acqua, un bel bagnetto. Vediamo, ci siamo salvati. Mi sa che questa partita la perdiamo, ragazzi. Però il caro Bo, lì, lo possiamo uccidere nella maniera più rapida, visto che è vicino a un qualcosa. Andiamo. Utilizziamo, ragazzi, adesso il teletrasporto per teletrasportarci direttamente nelle vicinanze del nostro nemico. Andiamo direttamente da Mo, pronti a distruggerlo. Guardate un po' che figo il teletrasporto.
alla Dragon Ball. Perfetto, 20 secondi, 10, ok. Adesso mi sa che abbiamo perso. Il Bill Tagliagole e Murray sono stati distrutti. Siamo 3 contro 3, però 2 non li contiamo, che sono quasi a pezzi. E adesso basterà qualche altro colpo del nostro avversario per metterli fuori uso. Comunque è stata una partita che ci ha fornito un'esperienza per una prossima partita. Adesso lo stronzone di Mo se ne sta andando. Eccolo qui. Adesso ci lascia una bella granatina. Vediamo un po'. Che sta facendo? Ah, sta scegliendo l'arma da utilizzare. Vediamo un po'. Mi sa che abbiamo perso, ragazzi. Vediamo un po'. 6 punti di vita Eggs McMahon. Murray non ne parliamo. Però siamo riusciti a ucciderlo. Wow, non credo di vincerla, ragazzi. Questa partita comunque è stata fondamentale. Al fine partita ritroveremo un bel commento per quanto riguarda i nostri cari vermetti, che è davvero molto figo per quanto riguarda la partita stessa. Vediamo cosa c'è in questa cassa. Termiti? Che sono le termiti? Che fanno le termiti? Vediamo un po'. Non possiamo utilizzarle perché non siamo vicini a nessuno. Però il nostro caro Derek Beam si può beccare qualche cosa in testa. Vediamo un po'. Una fucilata. Una bella granatina a grappolo. No, è rischiosa, ragazzi, pericolosissima. Una bella frecciata alla Robin Hood. Vediamo un po'. Una bella cannonata. Un missile a ricerca di calore. Tipo Battlefield, ragazzi. Stessa cosa. Ecco qui. Utilizziamolo. Sì, su Derek Beam. Okay. Vediamo. Il missile a ricerca di calore, ragazzi, segue l'avversario. Comunque 3 contro 2. Vediamo che riusciamo a fare. Non credo di farcela comunque. Calo sempre su quel pinnacolo. Vediamo se si sbriga il nostro avversario. Vediamo. E intanto guardate un po' che figo in basso il fuoco direttamente sull'acqua, che non viene spento. Qua ci siamo giocati la partita, mi dispiace. Bill, sei finito. Vediamo. Ah, ma che è stato stupido però questo nemico. Oh, no, guardate che figo, ce l'abbiamo fatta. Abbiamo vinto. Guardate, abbiamo vinto, ragazzi, perché si è ucciso da solo col bazooka. E adesso rimane solo Derek Beam. Derek Beam in compagnia del nostro Eggs McMahon che si ritrova laggiù. Allora, ragazzi, qua ci vuole solo un colpo di abilità, ma un colpo di abilità davvero fondamentale. Vediamo che riusciamo a combinare. Allora, dobbiamo utilizzare una granata per la vita. Se questa granata riesce ad entrare all'interno di questo buchino e arrivare da Derek Beam, abbiamo vinto, perché non abbiamo altro per ucciderlo. Proviamo. Vediamo. Niente. Oh, forse no, è arrivato da Murray. Sì, forse da Derek. Abbiamo vinto, ragazzi. Granatina fortunata, granata a grappolo che si scompone nel momento in cui tocca la materia, quindi possiamo anche chiamarla antimateria. Ed ecco qui che abbiamo vinto la partita a Worms Reloaded. Vediamo un po', ecco i risultati. Edward Van Helgen 1 contro a questo Calo 0. Ed ecco, Mo è stato il verme di questa partita. Murray ha vinto il premio Scarafaggio. Mo è stato solo d'impiccio, l'era è stato più preciso. La squadra Calo è stata più accurata e ci ha divertito. Invece la nostra è stata più tattica. Spero che il video vi sia piaciuto, ragazzi. Mi raccomando, votate e commentate e fatemi sapere che cosa ne pensate su questo game. Ciao a tutti.